Salve a tutti amici, benvenuti con questo video, io sono Salopimpos e oggi ritorniamo su GTA V modalità storia Continuiamo le missioni di Franklin perché ne abbiamo un bel po' Quindi c'è questa P qua vicino, la M di Michael e la F di Franklin Quindi abbiamo un bel po' di missioni, quindi a che ce l'abbiamo qui direi di farci questa Vediamo un po' se non sbaglio è il fotografo questo? Dov'è? Ok il fotografo Andiamo al fotografo, tizio? Che vuoi ancora? Che c'è? Che vuoi? Poppy Mitchell? Ma che te ne frega a te? Ecco bravo, vattene No, c'è anche luce Ricorda un'operazione sotto copertura, dobbiamo mimetizzarci come ninja E tu vestito così proprio ti mimetizzi alla grande? Seguimi deciso ma anonimo Non ci noteranno affatto Speriamo Ma intanto dove stiamo andando? Dove stiamo andando? A piedi pure E' qua vicino spero, vero? Perché non è che mi voglio girare tutta la città a piedi Tizio veloce, spingilo Oh, e muoviti qua Andiamo Sento qualcuno Resta vicino e fai il vago Tranquillo Io non sto facendo nulla di che Cammino per i fatti miei Tranquillissimo Dove stiamo andando? Ma ci stiamo insediando qua in zone che non ci competono Ci sono dei pallini rossi addirittura Ehi Maria come va? Hai visto lo stato del terzo bondo? No, era messo male Dove stiamo andando qua? Sembra una scena del crimine Andrea ha detto che c'è stato Aspettami tizio Aspettami Piscina Dove stiamo andando? Che è stata a fa' qua? E devo fare le foto qui? Aspetta Aspetta che faccio le foto Usa L per aumentare e diminuire l'ingrandimento Cacchio mi hanno visto Mi hanno visto? Che facciamo? Scappiamo tizio Oh ma che cacchio Ma va Colpisci Colpisci Perché se non ti muovi? Veloce scappiamo Scappiamo da qui Veloce Perché non gli spaccavi la fotocamera in testa tizio? Buttati di qua Prendi la macchina Sali sulla macchina di Beverly Aspetta saliamo qua Levati Ok dobbiamo riprenderli Aspetta perché ti devo riprendere Vieni qua Aspetta perché ti devo inquadrare la faccina Tu sei ormai ti ho inquadrato tizio Non è che Ti ho scoperto che stavi facendo cose sconce Adesso ti pubblico in tutti i giornali di Los Santos C'è quasi addos... Che vuoi? Levati che devo fare il video qua Fammi Fammi inquadrare il faccino della donzella Ci sta sperando... Vaffan cucchia tizia Ah va arrenditi Ti ho fotografato ormai Che vuoi pure tu? Dov'è? Dov'è? Vieni qua Non fare la monella Vieni qua che ti faccio il video Appari su YouTube Dovresti ringraziarmi Tizia non te la do la videocamera Nemmeno se non me la paghi Devo pubblicare il video Non mi interessa Ok schiantati Come cosa non ci fosse domani Un'altra esperienza illuminante Abbiamo invaso la sua privacy Ma chi ti cerca ogni volta Ma chi se ne frega Dei tuoi servizi E ti inutili Mi paghi almeno Per tutte queste cose Che faccio per te Non mi paga Che le faccio a fare Conti paparazzo Il filmino Ok Recuperiamo qualcosa La mia auto manco So che fine ha fatto Avevo una moto io poco fa Si è persa Ok Eh niente Dobbiamo raggiungere O Michael Oppure a casa di Franklin Andiamo a casa di Franklin Forza vediamo Tizio dammi la moto Che la mia L'hanno rubata Non so dov'è Levati Che pota riporto a casa Andiamo a Franklin Così vediamo Se possiamo Far avanzare il tempo Perché faccio sempre Missi notturne Ultimamente Forza Levatevi tizi Pipì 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 C'è Aspetta c'è uno sconosciuto E folle qui Direi allora Di farci lo sconosciuto E folle Viia Bidoncino Della spezzatura Svuotato Ok Dov'è Dov'è lo sconosciuto E folle Mi prendete in giro Qui c'era uno sconosciuto E folle E scomparso Ma che Ma che segni Mi scompaiono Gli sconosciuti E folli Da sotto il naso Pazienza Andiamo da Franklin Va capito Era destino Dovamo andare da Franklin Forza Andiamo a trovare pure Chop Perché è da tanto che non lo vedo Non gli ho dato nemmeno da mangiare Speriamo sia vivo Ancora Dov'è? Qui ogni volta mi confondo Dov'è il mio Coso qui? Il mio garage Ecco Ogni volta io lo passo Ok Eccola qui la moto Chi ce l'ha portata? Qui l'avevo lasciata lì C'è qualcuno che mi riporta indietro le mie cose Ok Lasciamo la moto qui Forza Andiamo a vedere Vediamo come sta Chop Vediamo se possiamo andare dal retro Mi ha trovato le Chop Chop sei qui? Quel mucchio è fumante È il premio Ciao Chop come stai? Sta bene Chop? Il mangiare c'è effettivamente Quando sei disarmato Tieni premuto il letti Per interagire con Chop Dammi la zampa Chop Chop La zampa Niente non me la vuole dare Supplico Chop Chop Seduto Ti prego Chop Dammi la zampa Chop Dammi la zampa Chop Forza Chop Un test di cane Niente Non mi fa fare Cerca Cerca gli oggetti Cercammi un oggetto Va Che mi trovi Ok Che mi ha trovato Niente Sto cane Non mi ascolta Minimamente Per portare Chop A spasso Andiamo a spasso Chop Dai Andiamo Forza Muoviti Andiamo Chop Muoviti Chop Chop Mi stai seguendo Sì Ok Selezioniamo la palla Allora No vabbè Selezioniamo la palla Chop Aspetta Ti va a tirare marciapiede Altrimenti qua ti investono Ti fa una polpettina Chop Piglia la palla Chop Vai Palla Vai Chop Piglia la palla Chop Attento però Non farti investire Fischia per farti Chop Da Franklin Prima prendi la palla Chop Le hai presa la palla Dai Vieni qua Vieni qua Chop Dammi la palla Chop La palla Ok bravo cane Bravo Bravo cagnoli Ma dai la zampa Chop Ma dai la zampa Niente Ok niente Prendi la palla Vai a prendere la palla Chop Chop muoviti Sei grasso Come un cinghiale Prendi sta palla E corri Così dimagrisci un po' Vai Vieni qua Ok Dammi la palla Ok vediamo se adesso Mi dà la zampa Dove stai andando Chop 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 dove sta Chop non è felice Per questo si comporta male Usa la fruit per addestrare Chop ma non rompere La mia zampa Chop Chop Che stai Sta facendo la pipì Chop Chop ma dai Andiamo a casa Va Andiamo Chop Vieni Non ti far investire Però andiamo Andiamo Chop Muoviti Non ti far investire Forza Rientriamo Chop Rientriamo Capito Rientriamo Statene qui A poltrire Zia Zia Sei a casa Il tempo avanza Così Fulminamente Che state facendo Qui Ciao Chi è Non voglio sapere Bravo Franklin Non indagare oltre Lascia perdere Franklin Lascia perdere Va Ok usciamo Da soli Per come siamo entrati No La mar No Preferisco la zia Che fa la La scena Quello Manco Se ne frego Di niente Avete fatto Pace Oh Meglio così Ti hanno ridotto Ma Oh Che cacchio Ti tolgo Il barretto Dove andiamo A comprare Un pezzo In che senso Affari Affari di che cosa Perché qua ogni volta Mi mischiate in cose brutte Raggiunge Ammonation Oh e qua ci siamo Sali Franklin Che macchina bro Ah fortunatamente È qui vicino I pesciolini sono cresciuti E chi se ne frega Ammonation Apri Apri che sono arrivato Ok Parkeggiamo qui Andiamo Da qua si entra Forza Seguitemi tizi Ok Io lo conosco Conosco il negoziante Qui Ti da il benvenuto Ok Armi adatte Come va amico Il poligone Sul retro Amici Dal banco Per acquistare nuove armi E fare scorta di munizioni Compre una torcia Per il fucile a pompa Va bene Salute voi Fucile a pompa Torcia 472 dollari Poi mi fate A me non me lo regalavate Sto coso Torcia Ok Abbiamo speso 472 Il silenziatore Per il fucile a pompa Ma non ha senso Però Silenziatore e il fucile Anche perché non abbiamo soldi Usciamo Ho capito Fatto Abbiamo delle cose Da riciclare Avanti Andiamo Sulla Fringe Alla puerta Recate all'incontro Dal centro di riciclaggio Ok Usciamo Tizi Veloci Andiamo al centro di riciclaggio Qua Vediamo che cosa dobbiamo fare Non mi avete fregato la macchina Vero? Andiamo Guido sempre io Perché voi fate incidenti Muovetevi però Veloci Che il tempo scorre qui Tizio Veloci Tizio Non potevi salire da qua C'è un posto libero Perché devi fare il giro Siamo arrivati Via Ok Che dovevo fare qui? Parcheggio Il posto è questo Ok Quindi che facciamo? Scendiamo all'auto? Da dove si sale qui però? Ah si entra da qua Perfetto Io ancora cercavo le scarpe Avanti Spacchiamo le porte Ma che stiamo andando a fare qua? Fatemi capire Io qua mi preoccupo Quando c'è la mare in mezzo Io mi preoccupo Che è? È una trappola Sicuro Ma lo sapevo Lo sapevo Che doveva esserci una trappola Aspetta che Mi devo mettere Aspetta che adesso Li distruggo Tizio Via che vi acceco Con la mia torcia Vi acceco tutti Vieni qua tizio Emergi Una fancucchia Vi acceco Non puoi nulla Contro il mio fucile Accecante Li acceco tutti Non riescono a spararmi Muori Testa di capretto La mia migliore Colpendo i nemici Vabbè si ho capito Fatemi sparare Fatemi sparare Aspetta Aspettatemi Ma perché è tutta sta fretta? C'ho il mio fucile accecante Io qua Aspetta La mare Ecco Così impari La mare Fancucchia La mare Li acceco Chi è? La mare è morto Ma Dobbiamo festeggiare Se la mare è morta Non è che mi fate fallire La mission Ma vai Perché? Perché se la mare muore Ci rimetto io Ogni volta Ma chi se ne frega Lui va avanti In perterrito Ma dobbiamo essere più veloci Allora Franklin Muoviti pure tu Dai Vaffan Tizi Vi distruggo Tizi Vi distruggo Tizi Vi distruggo La mare La prossima volta Interpellami Prima di fare Di tua testa Di tua testa Lo stesso Muori Aspettami La mare Perché ti ammazzo La mare Ti ammazzo io La fallisco Per i fatti miei La missione Ma ti ammazzo Aspetta Cioè io non posso nascondermi Perché lui deve andare avanti Come un imbecille Giusto Fancucchi Tizi Maledetti Alzati Testa di deficiente Alzati Ti spacco io la testa Chi c'è? Aspetta Che vi uccido Muori Nascondiamoci qua La mare Non ti farà ammazzare Maledetti qua Franklin Nasconditi pure tu Aspetta che adesso Cerchiamo un po' di gente Muori Ok Levati la mare Levati Ti stanno Bucarellando Da tutte le parti Ti stanno bucarellando Ancora avanzi Non di qua Non di qua Non di qua Corriamo Aspettatemi Che poi morite E io fallisco la missione Chi ha? Aspetta Vado avanti io La mare Tu sei un imbecille Sta indietro Io ci penso Ad accecare la gente Oh Però l'ho ammazzato loro Ce ne sono qui? Muovetevi Forza Forza Ogni volta la situazione La devo risolvere io Nascondiamoci qua Muori Muori Il mio accecante Nasconditi Nasconditi Aspetta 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 tizio Aspetta Esci la testa Esci la testolina Esci C'è più nessuno Che vuole morire oggi? Ah là c'è un altro Levati la marce Penso io Levati la marce Ok l'ammazzò Non è così Ancora vivo eh Ancora vivo Ancora vivo eh Sei vivo tizio? No No Sono tutti morti Perché vi state L'impalati? Oh Vi muovete Andiamo Uscita Via di qui Vi aspetta che Dove stai andando tizio? Tranquillo Ci penso io Qui Riparatevi tutti Aia Ma ammazzata me Stavo Ammazzata me Tizi Secondo me Dovevo comprare Un fucile Un cosa antiproiettili Un giubbotto antiproiettili Morite Faccio vedere se mi dovete ammazzare Morite Tizio Emergi Emergiti Tizio Emergi Emergi La testolina Che te la faccio salta Ma vaffanculo Tu Emergi Emergi Se il coraggio Emergi Con il tuo cappellino Viola Qui Ma vaffanculo Mi avete ammazzato Poco fa Chi è? Oh Oh ma stiamo scherzando Qua Sta prendendo tutto fuoco Aspetta Muoviti Franklin Pure tu Dov'è? Dove siete? Dove siete? Teste di ramoscelli Maledetti Sei di becco Non li vedo io Con tutto sto fuquerello Qui Sta prendendo tutto fuoco Dobbiamo sbrigarci Non si vedono i farabuchi Via Corri Corri Ma chi l'ha vista quello? Ma chi l'ha vista quello? Questa missione aggressiva Levati Levati che devo sparare Levati che devo sparare Levati Qua c'è un altro L'ha ucciso già Ok è morto Possiamo avanzare? Ok Mi curo Ok Un po' ci siamo curati Dai chi apre qui? Gli sbirri Come gli sbirri Vado io? Tanto sempre io Devo andarci qua Viii Che è? Mori Mori Ok Vado avanti io In perterrito Ce ne sono qui? Avanti Entrate Se avete il coraggio Entrate qualcuno Se avete il coraggio Non c'hanno il coraggio Esco io allora Aspetta Gli sbirri pure Con l'elicottero addosso Andiamo adesso a partire Allo giù Come l'elicottero Ma vaffan Cucchie Morite Morite l'elicottero Mori Oh una fuori Prendiamo Prendiamo l'elicottero Mori Che sono Infiniti Quali Oh Perfetto Così si fanno le cose Andiamo via Fuori dal centro Di riciclaggio Via Via Da dove si esce? Qui Andiamo lì sopra Muore Muore Devo fare tutte cose io Devo fare Voi non fate un cacchio Non prenderti il tetra Via corri Franklin Mi sono fuori dall'edificio Via Abbiamo tre stelle di sospetto Si stanno massacrando qui Abbiamo due fuori di proiettili Dentro il corpo Resistenza più 60 su 100 Andiamo di qua Via Io seguo a te Tizio Di lamarre me ne frego Via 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 Ancora polizia Che è Li dobbiamo far saltare Che c'entra quelli È una rapina Ok il veicolo Il veicolo Via Veloce Abbiamo rapinato il veicolo Salite Salite Veloci Salite Sempre tempo Per Sti idiota Di qua Muoviti Ascio qui Ok Usare l'abilità speciale di franklin Ok Dobbiamo seminare la polizia Via Di abilità speciale di franklin Ma che andiamo di qua Dove vado di qua però Non lo so Ma intanto stiamo camminando Veloci Aspetta Aspetta andiamo di qua Aspetta Senso unico Senso unico Levatevi Mi infilo come una lucertola Andiamo andiamo Aspetta Dobbiamo seminare la polizia Non so come Ma la dobbiamo seminare Lì c'è un posto di blocco No C'è una polizia normale Levati Faccio vedere io Aspetta Perché quasi quasi Mi butterei da qualche parte Qui Passiamo con il rosso Aspetta Levati Le Sta macchina Quanto fa schifo Sta macchina Ma la più brutta L'ho presa io Ok Forse non mi cercano Andiamo di qua Di qua Non lo so dove Non sto andando Ma ci sto andando Buttiamoci Nel treno Mamma mia Aiuto Comunque ce l'abbiamo fatta A scappare Ce l'abbiamo fatta Adesso dobbiamo uscire dal treno Smetti di dare Nell'occhio Ma che vuoi Aspetta Andiamo di qua Andiamo di qua Ok No polizia Andiamo di qua Allora Ancora mi cercano Via Di qua Mi cercano da tutte le parti Qui Come sfuggo A sta situazione Andiamo di qua Andiamo di qua Ritorniamo nel treno Ho capito Treno non mi uccidere Che devo scappare La polizia Ok ci abbiamo fatta Perfetto Adesso dobbiamo uscire dai binari Però Ok ci abbiamo fatta Via di freno A mano Ok Abilità super bellissima Di frank Di quanto amo Quest'abilità Ci abbiamo fatta Abbiamo Siamo riusciti a scappare Da un bordello Di polizia E quelli ancora parlano Come se non fosse accaduto Giusto Di qua Perfetto Finalmente hanno finito Di parlare Ma come è potuto accadere Non me lo spiego Ok Infiliamoci di qua Aspetta Di qua Di qua Sempre che sbaglio Traversa Ok Dovebbe esserci la moto Qui Lasciatela lì dentro Se no Vi spacco le ossa Chiudi quella fogna Cacchio è negro Sì Un po' più di soldi Intanto qui Non paga nessuno Ok Mi pagate Almeno per questo Missione completate E bah Non mi danno niente Stretch il nuovo contatto Sbloccato Non mi pagano Io Faccio missioni Per gli altri Senza che C'erano un soldo Va bene Andiamoci a salvare La partitozza Che stai facendo Ancora ginnastica Fai No vabbè Allora Io volevo provare Però a modificare La macchia di Franklin Ma dov'è la mia macchina Perché mi sparisce Sempre qualcosa In questo gioco La moto è qui Ok L'altra moto è qui Ok E la macchina dov'è Allora intanto usciamo questa Forse è alla zona di rimozione Proviamo Proviamo ad andare alla zona di rimozione Che dovrebbe essere da queste parti Sta succedendo qualcosa qui Gli ha fregato l'auto Levati tizio Non ti Non ti faccio andare Aspetta Buttalo giù Buttalo giù Leva No è scappato È scappato Non era lui Non era lui Ma gli ho fregato l'auto Aspetta che lo vado a investire Non era lui Aspetta Dov'è Tizio Non ti preoccupare Te la restituisco Ok Quello sia questo Ma va Fan cucchia tizio È lui Premi di più Accentare la visuale sulla Levati No è quella Scusatemi tizio Ma se qui C'è troppo traffico Non si vede il ladro Ok E chi è di tutte quei Mi lancio sotto Ti rompo lo sportello Ok è lui È lui Sì Scendi dall'auto Testa di capra Scendi dall'auto Scendi dall'auto Testa No però non ti devi fregare l'auto Vabbè tanto la riportiamo Lì Aspetta lo devo investire allora Aspetta tizio Che devo investire il ladro Levati sto coso qui Esci da sto telefono Dobbiamo investire il ladro qua Ladro Ladro muori È arrivata la tua ora Levate Sbang E se ancora non ti bastasse Ti passo sopra Così impari a rubare le cose alla gente Ancora vivo Ma certo che La gente in questo GTA Ha una vitalità assurda Tizio È arrivata la tua Non posso investirlo con tutta sta gente qui Vieni qua Perché hai una vitalità da robot No c'è Lo trascino per tutta la strada Ti passo sopra Oh Ha smesso di ripetere le cose Finalmente Cos'è? Ah qua Ok il pacchetto Quando copro un oggetto rubato Puoi scegliere se tenerlo per te o restituirlo in cambio di una ricompensa E restituiamolo dai Restituiamolo Abbiamo recuperato anche un'auto bruttissima Ma sempre un'auto gratis Andiamo alla tizia Dove sei tizia? Tizia ti ho riportato il tuo pacchetto Mi devi dare 18 miliardi di dollari Ok Che è? Questo è il tuo tizio Quanto mi dai? Quindi 20 Eh? Cioè ho intascato 450 dollari e li ho ridati Eh lui non ho battuto niente in cambio Ma pezzo di appostinata me li tengo i soldi Ok non è che per caso qui avete la mia auto Perché non riesco a trovarla L'emozione forzata siamo arrivati Ok Avete la mia auto? Premiè per recuperare un veicolo sequestrato pagando 250 dollari? Ma a che c'entra questo? Ma a che c'entra il fur... Ho pagato 250 dollari per recuperare sto furgoncino di me Ma io volevo la mia auto Semplice E... Non chiedevo tanto Ma la mia auto che cacchio di fine ha fatto? Già che non mi pagano Poi che spreco i soldi così Vediamo se in un modo o nell'altro la mia auto è ritornata a casa Se magari qualcuno di buon cuore me l'ha riportata Ma ne dubito Aspetta prendiamo da veicoli e veicoletti Giriamo di qua Auto ci sei? Auto? Sei qui? Ok è arrivata l'auto Ragazzi non me lo so spiegare Ma è arrivata l'auto Forse perché abbiamo tralasciato il motore da qualche parte Abbiamo riottenuto l'auto Mi sali Franklin Tre ore pure tu ci stai però Ok Avevo intenzione di andare allo Santos Customs A farmela anche Giallo Racing Anche questa Come su GTA Online Sperando di non spendere troppo Io quantomeno vorrei cambiare il colore Perché questo bianco pallido è troppo pallido Apri garage Apri garage Apri garage Ok adesso la devo riparare pure Speriamo di no Ah la devo riparare per forza Per fare le cose Ma dai Allora Armature non ci interessano Freni no Volevo modificare io La verniciatura Colore principale Principele Cromato Cromato Vedi anche Bella Bella effettivamente Però la volevo Cioè il colore come si cambia qui Ok qua ci sono i colore Ah il cromato è cromato Basta solo questo colore Ma non mi interessa Voglio io Il metallizzato Volendo Il giallo Giallo Racing Come l'abbiamo su GTA Online Vediamo se c'è bene di tutto Blu Aspetta un giallo l'ho visto Verde Lime Verde Lime è troppo Lime Verde Racing No Giallo Racing Ok giallo Racing Guarda Ma ragazzi Un giallo Racing Fighissimo Mettiamo 650 dollari Non me ne frega niente Sprechiamo tutti i soldi che abbiamo Ok come se ho colore secondario Questo tettuccio E questo cofano Così li farei neri E c'è anche il parlescente Volendo Ma non me ne frega niente Mettiamo il tettuccio Con le secondarie Ok Mettiamo anche metallizzato Ok il nero Il nero dov'è Comunque Il nero ci dovrebbe stare bene Vediamo qualche altro colore Ehm No No Nero Ecco Sembro un ape Miticissimo Guardate che bellissima Ok E mettiamola direi 375 dollari Ma chi se ne frega Chi se ne spendo tutto sulla mia auto Meglio che dargli alla mar Perfetto Direi che per adesso Non possiamo fare altro Abbiamo gli ultimi 686 dollari Usciamo da qui Può uscire a Los Santos Sì Usciamo ragazzi Guardate Che splendore La mia auto Adesso sì Adesso sì Che è un'auto Fighissima Perfetto ragazzi E direi che per oggi Possiamo salutarci qui Quindi mi raccomando Lasciate tanti like Se volete Altri episodi Su GTA 5 Quindi mi raccomando Lasciate un bel like Vi ricordo che potete Se il link Se il link In descrizione Iscrivetevi al canale E poi c'è tutto Il prossimo video Oggi torniamo su Robbery Bob Siamo a livello 9 Missione inaccettabile Che cosa avrà combinato mai Robbery Per fare una missione inaccettabile Ragazzi Dove siamo? Telecamera ovunque Un disco da rapinare